Dove è mio soldi? Perché io sei di Scala? Dove è mio soldi? Ci sono avvocati, carabinieri Sì, chiama carabinieri, chiama tutti Io non fai via Questa è casa mia Sì Io non fai via Tutti i miei soldi Io non fai via Tutti i miei soldi Io non fai via Sì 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 Sì